Ecco che io vengo, miei riveriti padroni, a raccontarvi delle gran cose. Già sono in questo punto 5 anni che giunse in questa città di Serendipo un gran mago astronomo, il quale possedeva la magia bianca, la negra, la rossa, la verde e credo anche la turchina. Si chiamava il Gran Durandarte ed io sono stato suo fedel servo. Appena il re Deramo di questa città seppe che il mio padrone era giunto all'osteria della scimmia, chiamò a sé un suo fedel ministro e disse: Tartaglia, che è tale il nome dell'eroico ministro, andate, disse mio fido, all'osteria della scimmia e conducetemi il mago Durandarte. Ubbidì il fedele Tartaglia e condusse Durandarte a sua maestà. Lungo sarebbe dire il ricco trattamento che si fece al mio padrone, e basti il sapere che alla sua partenza lasciò 2 gran segreti a sua maestà in ricognizione del suo affetto. Questi 2 gran segreti consistono in 2 portenti della natura, ma io non ve li posso dire perché vi leverei la curiosità e il piacere, che il cielo voglia che abbiate nel vederli. Vi dirò solo che io seguì il negromante Durandarte per 40 anni e che giammai nulla potei imparare della sua gran virtù. Egli solamente un giorno mi disse: Cigolotti, guai a te se discorri con nessuno dei 2 segreti magici che io lasciai al re di Serendipo prima dell'anno 1762. E tu campa la vita raccontando fiabe sulla gran piazza di Venezia. Dell'anno 1762, poi, a dì 5 di gennaio, da questi 2 segreti nasceranno gran meraviglie. E tu mi porterai nella vicina selva di Roncislappe in forma di pappagallo. Colà mi lascerai, che col mio mezzo sarà punito un tradimento cagionato dal più terribile di quei 2 segreti che io lasciai al re di Serendipo. Quando ebbe così detto, esclamò: Ahi, amato Cigolotti, si compia la mia condanna. Demogorgone, il dio delle fate, vuole che per il corso di 5 anni io viva pappagallo. Ricordati, nell'anno 1762, adì 5 di gennaio, di lasciarmi in libertà nella selva di Roncislappe, dove, rimanendo preda d'un uccellatore, opererò gran portenti ed avrà fine la mia condanna. E tu, verso le 6 della notte, avrai un guadagno di 20 soldi per la tua fedele servitù e fatica. Così detto, lasciò le sue umane spoglie e con mio grandissimo stupore diventò uno stupefacente pappagallo. Ma attenti dunque, o riveriti signori, ai grandi accidenti di questo giorno, che io me ne vado a mettere nella selva di Roncislappe il mago pappagallo e poi, riscuotendo i tanti bramati 20 soldi, andrò a farvi un brindisi all'osteria della scimmia, all'onore di chi tanto merita, con pace, serenità e allegrezza. Thank you.
figlia mia, già vedi quanta bella fortuna abbiamo avuto in questo regno di Serendipo. Tu sei divenuta dama ed io sono primo ministro, temuto da tutti e amato dai re di Ramo. Questo è il punto. Cresce, cara, di fare un salto, di un salto. E se m'ubbidisci, in questo giorno sarai coronata regina. Io, regina? E come? Sì, regina, regina. Sai bene che il re di Teramo, dopo aver interrogato 2748 donzelle, principesse e dame nel suo gabinetto segreto. Perché io non so quale diavolo le ha accusate tutte. E che sono 4 anni che gli ha fissato di non più ammogliarsi. Lo so, lo so. Ne crederei che volesse proprio me per consorte, dopo tante gran signore rinunziate. Signora Frasca, quando parlo io so che io dico. Lasciami finire. Io, ieri, l'ho ridotto a forza d'arte, dicendogli che il regno non ha un successore, che i popoli sono malcontenti, ammutinati, e l'ho persuaso a prendere una moglie. Ma egli ha quella maledetta fissazione di voler prima interrogare le fanciulle nel suo gabinetto segreto. E perché non ci sono più principesse da esaminare, si è risolto di bandire che ogni qualità di donzella si possa produrre di qualunque condizione per essere in quel suo maledetto gabinetto da lui interrogare, con l'impegno di prendere quella che non gli trova a suo modo. Che sono date in nota 200 fanciulle, furono estratti i nomi a sorte da un'urna per l'ordine della produzione. Il tuo nome è uscito prima e conviene prodursi la sua interrogazione. Egli mi vuole tutto il suo bene. Tu sei mia figliola, non sei l'orco, e se ti porterai bene nell'esame, sono certo che oggi tu sei una regina. Perché io sono l'uomo più risplendente di questo mondo. Dimmi, figlia, non avresti già qualche tacchierella segreta che potesse scoprire? Caro padre, dispensatemi. Scioglietemi da questo cimento, vi supplico. Come? Che? Perché? Perché? Però tu ci ti tolto, portati bene all'esame, altrimenti tu mi intendi? Tu mi riconosci? Pettego, la moccia! Perché rifiuti di obbedirmi? Hai qualche tacchierella segreta, eh? Io non ho nulla, ma ho soggezione. Non mi porterò bene nell'esame, è impossibile, sarò ricusata. Ma che soggezione, che ricusata non può essere? Avrà dei guardi per me. O su, andiamo, che tempo è lì. Ti attende nel suo gabinetto. No, padre, no, no. No? Io ti strapperò le orecchie, ti taglierò il naso. Vieni, dico, e portati bene, altrimenti... Caro padre, io non potrò portarmi bene nell'esame. Io, ed infine vi confesso, che sono innamorata morta per Leandro. Non avrò la forza di celare la mia passione dinanzi al re. Di Leandro, figliolo di Pantalone, secondo ministro, semplice cavaliere di corte. Tu preferiresti il figliolo di un pantalone a un monarca? Tu sei mia figlia, o vile, indegna figlia di tortaglia tremendo. Sentimi, se dinanzi ai re palesi questo tuo bellissimo amore, se non lo fai scegliere in tuo favore, sentimi, andiamo tosto, non mi far dire di più. Dispensatemi, per pietà. Io non farò mai torto ad Angela, mia amica, mettendomi in sua competenza. So che ella ama perdutamente il re. Angela, figliuola di Pantalone, ami il re.
le viscere mie quella gioia che avevo destinato di volere. Per forza, per amore, oggi mia sposa, Amerre. Clarice! Ascolta e trema! Se non ti presenti immediatamente, se non ti porti bene nell'esame, se palesi l'amore per Leandro, se non lo fai scegliere la tua persona, se di queste mie parole fai con il re anche il minimo cenno, un veleno è pronto. Per te la morte è preparata. Cadrai vittima del mio furore! Vubidio, sarete pago di vedermi ricusata, svergognata. Non si tardi più, pensa alla tua vita, al mio comando, affasta, pentecola, boccina! Non se sa niente, cara figlia mia, non se sa niente! Domie, 748, tra principesse e dame, se stai ricusai certo dal nostro re. El le conduce in il suo gabinetto segreto, el che fa 3 o 4 interrogazioni, e poi e le manda in pace, con civiltà, sia che non che piasa la ose, sia che non che piasa il spirito, sia che l'abbia una mente così acuta che le scoverza qualche bisinella dei interni che non che comoda, sia che l'abbia qualche spirito che le scoverza qualche pentone, non se sa niente. Stravagante non se certo, perché se tanto tempo che il servo e l'ho sperimentato come un principe savio e benigno e con tutte le qualità che può avere un monarca, ma in esta cosa qualche diavolo che è certo. Caro padre, ma come mai non vi siete difeso da farmi espormi a tanta vergogna? Se egli mi ricusa, come succederà? Io muoio certo dalla passione. Oh, sì. E te recusa sicuro. Ma care viscere, me so buttare in zenocchion, lo pregà, lo scongiurà perché te dispensaste desta comparsa. E godito che se ben vero che siamo nati civilmente a Venezia e che siamo onesti, ma che siamo povera gente e innalzai senza merito dalla sua generosità e che non siamo degni di partecipare a tanto onor. Niente! Sastu! Cosa che él mi ha risposto? No. Oh, non sarebbe giustizia, poiché è aperto per mio volere ad ogni donna l'abito che se vostra figlia aveste il privilegio di non essere con l'altre al gran cimento. E prega! Reprega! Fiabe! L'andavi in colera! E il t'ha fatto imbossolare anche a ti! No. E ti sei venuto a fora per terza! No! Cosa vuoi mo che te faccia? Bisogna andare! Credi tu che li goda mi i pettegolezzi e le dicerie dei bei spiriti? Me c'ho per il cor, Angela! Me c'ho per il cor! Ma quello che più mi fa ribrezzo è la vergogna di espormi! Però se lui con i suoi esami cerca sincerità, se cerca fedeltà, se cerca amore. Piase! Se sei innamorata, frascona! Oh sì, lo confesso a voi che mi siete padre amoroso. Caro padre, sono stata così audace a innamorarmi perdutamente del mio re. Ma sarò rifiutata e morirò, ma non già per il rifiuto di un monarca, perché una povera figliola come me non deve sentire questa ambizione, ma perché il vedermi rifiutata da colui che è il mio amore, la mia vita, sarà cagione della mia morte, ecco. Oh, poveretto mi, cosa sentio? Ma quello che io più temo di tutto nella mia circostanza è la contrarietà del ministro Tartaglia, il quale, oltre all'ambizione che ha sul concorrere della propria figlia, mi guarda sempre con fare amoroso e sospira. Anzi, questa mattina voleva costringermi a fingermi malata, a ciò che io non mi esponessi al gabinetto del re. Pulito! Un altro amoretto di quel lato? Io non so cosa dire. Ma che il zio te la manda buona, figlia mia, che il zio te la manda buona. Ma quasi fa tardi e bisogna andare, che ti sei nota per terza. Amore, a te mi raccomando.
notte è nata qui a testa. Di notte i miei brazzi così goffi. E mai ora, se un'ora che ti passo spoglia e ti sei penso che mai. Ti mi parla che cria. Non sapere, si sarei col confetto. Come, fratello? Non ti pare che io sia accomodata in modo da far innamorare un animale, nonché un re? Mi ti avrei voesto piuttosto con Sada, a veneziana, con un bel pegnon e un mantignon neglisente. Ah, che matto. Io ci scommetto che se vado a Venezia in queste vesti, puoi innamorare tutti i veneziani di buon gusto. E che i sarti rubano 10 modi da questi miei abbigliamenti e rubano in 3 giorni le tasche a tutte le donne veneziane. Davvero? È una novità, Biase. Per questo si dite presentava davanti al re di Serendipo con Sada veneziana. Ti faresti tu figura con novità. Sas tu che se ti innamori so maestà, ti diventi regina in cuo. E che mi, per essere tuo fratello, de credenzier, de vento al manco generale in capite. Oh, se altro non occorre che farlo innamorare. Lascia fare a me. Sono 3 giorni che leggo il canto di Armida del Tasso e la parte di Corisca nel Pastor Fido. Ho imparato i più bei sospiri, i più bei svenimenti del mondo. Puoi tranquillamente cantare quei versi degli Ariosto che per amor venne in furore matto, d'uom che si saggio era stimato prima. Basta. Poggia il cielo che sia così. Ma questo muso, questa figura, basta, andiamo, buttiamo in mano. Oh, che gusto che avete, signora Smeraldina, ma che bell'abito, ma che ricca veste. Ho l'impressione che qua e là manchi solo qualche fiocco. Un damasco così era più adatto a tappezzare un salotto stravagante. Ma dove se ne va una signora così fine e con un abito così, così importante? A signora de Messorea e va a presentarsi al gabinetto regio a concorrenza con nobili dame per diventare regina. Divertente questo come scherzo. Ma che scherzo è scherzo? Questa è pura verità. Smeraldina, non sbastarte più con ste miserabile. Impa! Hai già dimenticato che avevi promesso di sposarmi? La fede di matrimonio che avevi dato a me, al tuo truffaldino, ti impedisco di presentarti alla concorrenza per diventare regina. Ahimè, signor truffaldino, sono veramente desolata per voi. Ma gli ordini di un re hanno il potere di spezzare tutte le promesse e tutte le parole date. Mi butterò a ginocchioli davanti al re. Che non mi faccia questo scherzo! Truffaldino! Ma te pare possibile che una gran dama come è a se diventare sorella possa ancora maritarsi con miserose adorno? Oh, i nostri avi, sera di alto, ma che dico alto, altissimo lignaggio in Lombardia. So, oh, disgrazie, non che si sbassa un pochettino per rango, e quindi... Prometto che quando sarò diventata regina vi nominerò primo celatore di corte e primo vivandiere. Addio, truffaldino. Ingrata Clarice, ti sei presentata alla concorrenza per diventare regina, sprezzando l'amore che ti porto. Bella come sei, il re ti sposerà di sicuro ed io morirò per il dolore. A pensarci bene, Smeraldina, non è affatto bella, no? È proprio bruttina. Ma che dico? È bruttissima! Vuoi che Deramo non noti il suo labbro leporino? E gli occhi?
Gli occhi sono cantinelli strabicissimi. Le mani sembrano le pale di un mulino a vento. No, quello no. È bellissima tutta! E magari si è sposa proprio lui! Ah, povero me! Tradito, solo, abbandonato! Truffaldino! Perché piangi? Quel che vedo, neanche tu stai schiattando di felicità. Piango perché Clarice è la donna più bella del reame e quindi il re sceglierà lei e me la porterà via. Caro Leandro, devo pur dirti senza offesa che di donne non te ne intendi molto, dato che la mia Smeraldina, la donna più formosa di tutta Serendipo. Basta così, Truffaldino. Dopotutto, se il re del ramo ha fino ad oggi rifiutato 2748 zitelle, c'è da sperare che nella mia Clarice e nella tua Smeraldina saranno le mostre bianche. E noi potremo finalmente sposare le nostre fidanzate. E allora se è così, andiamo a festeggiare e quando tre brindisi i nostri matrimoni. Ottima idea! Eccomi giunto, per consiglio del mio prudente ministro Tartaglia, al duro punto di scegliermi una sposa. A te, mi raccomando, egregio dono del mago Durantarte, statua miracolosa, che ridendo alle menzogne delle donne bugiarde, mi hai difeso finora dal nodo indissolubile di sposa. Segreto arcano, noto a me soltanto, non m'abbandonare. E a quante fanciulle si presenteranno oggi bugiarde, scoprimi il vero con le tue risate. Preferirò non dare alcun successo dal regno, piuttosto che essere preda di una donna menzognera che tradisca l'amor e il mio onore. E finché io viva ed ella esista, ella il marito aborra, e io sospettoso di mia moglie sia. Ah, ecco la figlia di Tartaglia, vediamo quanto essa sia sincera. Sedete pure, Clarice. La presenza del vostro re non dia punto timore all'alma vostra e in libere parole rispondete alle mie. La grandezza di vostro padre in guerra e in pace è sì tanta che voi non dovete avvilirvi. Signor mio re, di tal bontà vi ringrazio e siedo solo perché devo ubbidirvi. Io devo scegliermi una sposa e voi sareste sposa ben degna di me, la figlia del mio fido ministro Tartaglia, perché mai non dovrebbe meritare le mie nozze. Ma prima voglio sapere da voi se veramente avreste care tali nozze. E chi potrebbe non aver care nozze tanto illustri, re generoso, esempio di pietà, esempio di virtù? Sono troppo generici i detti vostri. Io voglio saper di voi. Lo so che le care sarieno le mie nozze a innumerabili donne viventi, ma forse con tutto questo voi, Clarice, non vorreste far parte di tale innumerabile torma. È questo che saper intendo e che vi chiedo. Oh cielo, come m'astringe! Come mai, trattante, credereste, signor mio, che io fossi sciocca e di sì gran fortuna non avessi piacere? Voi favellate, Clarice, ambiguo troppo. Sono io che chiedo, io voglio saper di voi. Le mie nozze le avreste care o no? Di voi ragiono. Ah, padre crudele, tu mi vuoi bugiarda? Sì, le avrei care, amato re. Clarice, Clarice, io so che entro l'interno vostro temete forse indirmi sondiscare di fare un dispetto al vostro re. Può darsi che abbiate dimore di qualcosa. Il fatto è che non mi parlate con sincerità
Avete forse il cuore occupato da un'altra amante? Ah, crudel padre, per te son menzognera e per serbare questa vita infelice. No, mio re, amo sol voi. So ben che non son degna della destra di un re, ma se lo fossi, la vostra bramo solo, ed altro amante non ebbi mai. Orben Clarice ite, che tutto intesi, io non lusingo, io non disprezzo alcuna. Ora udian l'altre, risolverò a suo tempo. Ah, voglia il cielo che mi ricusi e che a Leandro io resti. Ben strano, mi parea d'aver trovato donna sincera. Grazie ti rendo, portentoso ordigno. Mi tremava il cuore non vedendoti sorridere. Temevo che avessi perduto la tua virtù. Voi chi siete? Costei mi pare la sorella del credenziere, ma come si è conciata? Sono io, signore, la sorella di Brighella. Alto lignaggio abbiamo in Lombardia, ma le sventure ci abbassano di stato e quindi... Ma povertà, non basta gentilezza. Intesi. Or dite, mia dama lombarda, m'amate voi? Tiranno, qual domanda è questa? Io sono per voi conquisa. Ditemi di più. Se io passassi a scegliervi in sposa, e morissi prima di voi vedovella lasciandovi, avreste dolor di ciò? Crudel, che mai diceste? Se non siete in piatigre in volto umano, tali discorsi non fate. Ai, che io mi sento solo al pensarvi, dal dolor svenire. Oh, me meschino, qui convien chiamare servi che porti in via questa dama lombarda. Ah. Signora, il vostro affetto è troppo grande. Ditemi ancora, siete in stato vedovile o puzzella da marito? Quando mai? Se vedova fossi, a tal monarca di primizia sol degno, avrei coraggio di esibirmi in sposa. Io son puzzella. Andate, dama lombarda. Vi accerto, signora, che a quante fanciulle si siano a me presentate prima di voi, maggior piacere non ebbi. Andate, risolverò a suo tempo. Andate. Partite. Oh, mio signore, avevo qui nel gozzo un par di sentimenti, i più grandi, i più teneri. Oh, tutto non posso dire, ma li riservo al dolce punto maritale. Allora conoscerete quanto lo amo. Addio. È fatta, è cotto, io sono regina. Oh, portentoso ordigno, grazie ti rendo. O maritati, o padri ed o serventi, qual ventura sarebbe per voi avere un simile ordigno nelle vostre case e delle sorelle, delle amanti e delle mogli interrogando saper dei loro interni? Ah no, che questo sarebbe la peggior disavventura che vi potrebbe capitare. Quanto sarebbe meglio se invece delle donne tu degli uomini scoprissi l'interno per potersi guardare dai falsi amici, dai servi indegni e...
dai ministri infidi. Oh, Angela si presenta. Io giuro al cielo che se scoprirò anche costei bugiarda me ne rincrescerà. Desidero trovarla. Ah, che questo è un desiderio troppo folle. I tanti esempi di menzogne non mi lasciano sperare. Eppur lo vorrei. Ah, chi io vaneggio? Ordigno, il ver palese. Sono qui, mio re, per un decreto vostro. Se sia giusto, non lo so. Che bell'ardire. Sedete pure, io non sono mai ingiusto. Siete voi il re. E chi può avere il coraggio di gridarvi in faccia e farvi chiara l'ingiustizia di tanti vostri editti? Non ha timore di rimproverare il suo sovrano? Vi concedo la più ampia libertà di esprimervi. Franca ragionate, io offesa non ricevo. Mi lusinga il barbaro, povero cor. E qual giustizia vi è, sire, nell'obbligare tante povere, meschine, infelici fanciulle ad esporsi in questa stanza segreta alla concorrenza di essere spose di un re e poi, alla fine, ricusarle e costringerle ad andar via piangendo, piene di vergogna, afflitte dal dolore di non esservi piaciute? Ragiono non per me, che al giudizio sono esposta, ma per tante povere donne che sono qui fuori e attendo meste l'ingiuria loro. Dispensatemi. Angela, Angela, sia l'ultima a patire questo rifiuto. Perdono, mio re, ma libertà mi avete dato. E libertà ho usato nel parlarvi. Qual arte è questa che attonito mi rende? Eppure non ride il simulacro. Pia fia mai che questa donna sia davvero sincera. Ah, il cielo volesse! Non mi lusingo ancora. Angela, vi perdono e lodo. Ah, se sapeste il vero non direste così. Nei tempi andati io ricercai una donna che mi amasse e mi dovesse amare fino alla morte, pur non la ritrovai. La necessità di dare i redi al regno oggi mi spinge ancora nell'attentare di trovarla. Ma temo che sia vana ogni speranza. E chi m'accerta, sire, che di tante fanciulle qui entrate neppure una di esse potesse essere sincera? E chi m'accerta è... Ah no, non posso dirvelo, ma certo io sono... Angela, m'amate voi? Oh, volesse il cielo che io non v'amassi, che di mortal doglia non mi sarei il rifiuto che attendo, sire, con una pace che non auguro a voi. Non la deride il simulacro, oh quanta gioia mi trabocca nel cuore. Angela, dite il vero? E m'amereste fino a quel giorno in cui io forse sarò il primo... Sì, sarò il primo a chiudere per sempre queste luci. Oh, sì, caro signore, se dall'affetto che io sento si può misurare ciò che deve accadere. Ma come mai voi misurate il dolce con l'amaro dei lugubri pensieri? Amore, dolore, angosce, povero cuore. Sta fermo il simulacro. Forse l'amore mi abbarbaglia la vista, il ver non scopro. Ah, Angela, Angela, ma, e m'amereste e m'amate? Se non m'amate, se altri amanti avete, se qualche segreto in voi, no. Palesatelo, Angela, per pietà. No. Che io più non posso, e prima che passi a scegliervi in sposa. No. Perché, Angela, io più non posso, e famo, sì, che se scoprissi poi una qualche falsità in voi ne morrei d'affanno. E allora, Deramo, datemi il rifiuto. Quel rifiuto che sarà la mia morte. Ormai, Deramo, cessate più di offendermi. Frenate le tiranne lusinghe. Quale onor traete voi da si barbare forme nel lacerare il cuore di una povera e meschina fanciulla che indegna si conosce e che ha già sofferto abbastanza. Oh, Deramo, più non posso, mi si spezza il cuore. Vi prego, più non lusingatemi. Oh, mi si spezza il cuore. Ah, Angela, cara donna, donna rara ai miei occhi, fermatevi.
Non piangete più. Sarei uno scellerato se rifiutassi uno spirito così nobile. Olà, ministri, guardie, entrate, entrate! Il popolo si riallegri. Ho ritrovato donna che mi ama e mi amerà per sempre diletta a questo cuore. Oh no, Deramo, vi prego. Ma proprio in faccia al popolo non sia, soffro il rifiuto. Troppo è l'atto tiranno. Io già lo riconosco, no? Non sono degna di voi. Degna sareste di un monarca ben maggiore. Io, sposa, ho scelto finalmente Angela, la mia sposa. Mi figlia, maestà. Sì, vostra figlia, fortunato padre, e fortunato più per aver dato una sì bell'anima al mondo che per essere suocero di un monarca. Un maledetto punto, mi sento morire. Io perdo Angela e mia figlia il trono. Ah, maestà, ma non bastava che avesse da ella tante beneficenze senza meriti, che la vuole innalzare a tanto grado una povera figlioa. Ho solo innalzato la virtù al posto che le compete. La necessità di dare un erede al regno mi sforzava a prendere una sposa, e sposa più degna d'Angela non avevo mai ritrovata. Viva, maestà, viva! Mi viene a dire, non potevate farmi una miglior scelta. Angela, mi consolo. Pantalone, non posso esprimere la mia gioia. Mi sento d'odere, o morte, o inferno, vendetta. Cara figlia, non te desmentegar mai de a tua nascita. E non te insuperbir. Guarda ogni momento al cielo, del qual vien le fortune, ma vien anche la disgrazia improvvise. Ma basta, il nostro re me farà la grazia de lassarme un par d'ore con ti, tanto che te posso dar qualche suggerimento, qualche consiglio de buon vecio, de buon pare. Oh, ma mi pare ancora impossibile! Angela, siete la mia sposa. Datemi la destra. Ecco la destra. Quella destra che vi dona l'amore e la fede eterna. Crepo per la rabbia. Ma come mai, dignitissimo monarca, perdeste tanto tempo a consolarci? E dopo 2748 donzelle, questa veneziana. Or ve lo dirò. Sono 5 anni che ricevetti in dono dal mago Durandarte 2 gran segreti, uno dei quali è questo. L'altro lo conservo in petto. Questa statua ha il miracoloso dono di ridere quando le donne raccontano frottole. Oh. E finora, a quante fanciulle si siano presentate a me, solo Angela fu sincera. E Angela ho scelto. Beh, mola sei ben granda. La statua ha viso di Clarice. Dunque, mia figlia è una bugiarda. Col vostro permesso vado a scandarla. Fermatevi, Tartaglia, via, su. Clarice è innamorata di un altro, l'ho saputo dopo. Ella non era più sposa degna di me. Angela, illibata fanciulla, per la vostra fedeltà io vi amo tanto che non vorrò più avere sospetto di voi. Pertanto, oggi stesso farò spezzare quell'infernale ordigno e non essere mai più tentato di consultarlo. E voi, figlio ministro, consolatevi dunque per vostra figlia e andiamo a divertirci. Oggi stesso ordinate una festevol caccia e noi, Angela, andiamo al tempio. E io, mio re, vi seguo grata e confusa. Thank you.
galantomo che il me pare un sogno. Vado a dar parte a mi frateo Boido, a Venezia, della mia esaltazione. Mia figlia, rifiutata! Angela mia, perduta! Che io sento la rabbia, l'invidia, l'ambizione, l'amore, la gelosia, cancro qui, nel ventricolo, che mi rodano, mi divorano! L'uomo della mia qualità! È impossibile che io possa tenere occulta la rivoluzione che ho nel corpo! Bisognerà sforzarsi. E questo è il punto di condurmi alla caccia per divertirmi? Maledico mia figlia! Il re pantalone e quello stucco infernale! Starò in attenzione, in intanta attenzione, che troverò il momento di fare una delle più strepitose vendette che siano mai state rappresentate in un teatro. I miei posteri, sentendola raccontare, cadranno inorriditi col taffarario per terra. Indegna! Assassina! Tua cagione, io perduto di mio bene! E tu non sei regina! Hai palesato gli amoretti che avevi per Leandro, precipitando te e me ad un tratto! Manno di corda! Il cancro! Il verbo cane! Ma no, caro padre! Nulla ho palesato! Fu quello stucco che ha scoperto il mio cuore! Stucco, non stucco, cuore, un cuore! Chi ti ha dato licenza che ti innamori di Leandro? Se tu non eri innamorata, non avresti fatto ridere lo stucco! Mi concella! Ma la bellezza, gli occhi di Leandro, le sue belle parole, non mi hanno dato tempo di chiedere licenza di innamorarmi. Mi sono innamorata senza vedermene. Ah, sì, bada alle belle occhiate di tutti gli uomini e alle belle parole. Ti innamorerai troppo spesso, senza permissione. Mi concetta. Su, via, padre, non mi strapazzate. E già che d'eramo scelto altra consorte, consolatemi. Consolatemi? Consolatemi? Di che cosa? Tu me l'aria! Di lasciare che io sposi Leandro. È finalmente cavaliere di corte. È il fratello della regina. Avanzerà di grado. Sentimi! La bile mi tradisce. Se voglio vendicarmi, conviene fingere. Sentimi, figliuola mia cara. Non devo parlare quanto t'ho detto. È la collera che mi fa parlare. Dammi tempo. No, lasciami passare questo mio gran rabbia. Compatiscimi. Ti consolerò, ma non avere fretta, piuttosto voglio impiccarti. Sì, padre, sì, mi consolerete. Sì, sì, ma ora tirati nei tuoi appartamenti, per ora non mi parlare più, vai. Sì, vi obbedisco, ma lasciate che almeno vi baci la mano. Sì, baciate, quello che vuoi, baciate tutto, baciate, ma lasciatemi sfumare questa mia gran rabbia. Andate, ritiratevi! Prima ti voglio spaccare come una tinca, come un'anguilla! Ora, il re sta in conversazione con Angela. Oh, io mi sento crepare! Dai la testa in una muraglia! Che gelosia! Che odio! Voglio andare a disturbarlo con qualche pretesto. Dirò che la caccia in punto! Signor Tartaglia. Che c'è? Vado a caccia! Un'altra seccatura. Già che ho avuto la fortuna che il re ha scelto mia sorella per sposa e che Clarice, la vostra figliola, è rimasta esclusa, se non mi credete indegno,
Desidero che Alice per mia sposa. Da che lei ha scelto mia sorella, che ozza figliola, è stata esclusa. Ma che maniera petulante è questa? Se tu hai due fortune, io due disgrazie, mi rodano il polmone, cane. E io non ricuso la vostra parentela. Vorrei vederti fulminato con tuo padre. Ma datemi tre o quattro giorni di tempo, che ho degli affari di Stato che mi occupano. Farò vedere io quali sono gli affari di Stato, se il diavolo mi spalleggia. Signor Tartaglia, già che il giorno è di allegrezza... Questo è il suono che la caccia è in punto. Sua maestà deve essere a cavallo. Apparecchiatevi anche voi a seguirlo. Andate, andate. Dite bene, vado subito. Signor Tartaglia, ma la caccia dove si fa? Qui. Fuori dalle porte, nel vicino bosco di Oncislappe, dove forse la preda mia sarà molto grossa. Tartaglia ottuso, risponde con malagrazia, ma è favorito dal re ed è padre di Clarice. Conviene trattarlo con prudenza. Truffaldino, aspetta! Ma non lo capisci che mi sono fatta ricusare dal re per potersi sposare? Truffaldino! Un po'! Se è andata la concorrenza contro la mia volontà e se è stata rifiutata per tutti i difetti che la statua ti ha scoperto. No, Truffaldino, la statua ha solo svelato che io amavo del ramo! Sei andata alla concorrenza contro la mia volontà. Chissà quante magagne occulte ti avrà scoperto la statua. Tinti posticci, foruncoli cauterizzati, bidorzoli tra i capelli, amorazzi segreti. Io mi rifiuto di volere il rifiuto, anche se è il rifiuto del re. Piuttosto che con te preferisco andarmene a rimischiare uccelli. Truffaldino, aspettami, ti prego, vai anch'io. Truffaldino, vai anch'io, aspettami. Mio signore, la selva di Oncislappe! I giurotti! Salvi! Salvi! Addio, Durandarte! Andate! Andate ad operare i vostri gran portenti all'onore di chi tanto merita! E poi, alle 6 della notte... Vi aspetto nel vostro pristino stato d'uomo e faremo un brindisi all'osteria della scimmia, all'onore della nobiltà riverita, con pace, serenità e allegrezza. A
amico Leccio, guarda, guarda come corrono. Amico Castagno, tu che vedi più lontano perché sei più alto, mi puoi dire cosa sta succedendo? Cosa significano questi suoni? Amico Leccio, stanno arrivando i cacciatori. I suoni che senti sono i richiami dei loro corvi. Quanti sono? Mi sembrano 4 o 5. Anzi, proprio 5. Escluse le guardie e i servitori. E mi pare che si stiano dirigendo proprio verso questa radura. Hanno portato i cani? 10 cani e 5 cavalli. I cavalli procedono lentamente, mentre i cani vanno e vengono alla ricerca di qualche cervo o qualche ignaro capriolo. Erano 3 anni che il re Deramo non veniva a caccia. Sì, oggi il destino l'ha costretto. Perché? Perché oggi, martedì 5 gennaio 1762, prima si compirà un terrificante maleficio, poi il bene trionferà per i lumi e la magia del mago Durandarte. Spiegati meglio, non capisco. Da prima il re Deramo, proprio oggi, dentro questa stessa selva, per seguire stoltamente i consigli di un perfido ministro, si trasformerà in tiranno malefico, orrido e deforme agli occhi del suo popolo. Poi si riscatterà dall'incantesimo infernale quando tornerà a seguire i dettami della scienza e della filosofia che si scandiscono per governare saggiamente il regno, come note illuminate dalla bacchetta del mago Durandarte. Zitto, zitto! Stanno arrivando i cacciatori! Gli uomini non devono sapere che anche noi parliamo. Certo, noi, come sempre, assisteremo silenziosi e immobili a questi prodigi degli umani. E solo lo stormire delle fronde affiderà al vento quello che proviamo. È vero, amico, lo stormire delle fronde, che è il linguaggio segreto col quale noi parliamo. Questo Tartaglia è un gran bel bosco. Ed io, ma sai, dove vedo, sì. Accidenti, non mi dà mai tempo. Di qui dovrebbe passare qualche fiera e cagionarci dello spasso. Certamente. Se siamo soli qui, se mi riesce, getto un colpione. In questo luogo stesso mi sovviene d'aver ucciso un cervo. È vero, maestà, me lo ricordo, è vero. Mi trema la mano. Se potessi, dei soldati pronti. Ma qui siamo soli. Dove sono gli altri cacciatori? Sono lontani, soldati, verso la montagna. Ah. Maledetto. Sarebbe bastato un momento di più. Caro Tartaglia, mi sembrate melanconico, ottuso. Avete qualcosa che il cuor va stringe? Io non ho cuore di vedervi così e vorrei che se qualcosa vi molestia me lo diciate. Via, sedetevi e discorriamo da amici. Tutto farò per voi. Io non sopporto vedervi così mesto. Aspetterò un altro momento. Maestà, io non ho nulla. No, certamente. Io scopro che nel seno vostro qualche molestia ce l'avete. Conservate forse dispiacere per ciò che è successo? Via, sfogatevi, sedetevi. Lo sapete, io vi sono amico e vi amo assai. Mescolerò la bugia con la verità, perché non sospetti.
Signore, io non potrei tacervi finalmente che io sono mortificato fuori di modo. Di che, fido ministro? Via, dichiaratemi i vostri dispiaceri. Sono 30 anni che io vi servo con tanta fedeltà e ben sapete quanti buoni consigli vi ho dato in guerra e in pace e quante volte mi sono esposto nelle battaglie sanguinose che si dovettero incontrare per gli affronti fatti da voi nel rifiutare tante principesse. Non ho risparmiato il sangue e la vita, sono rimasto sempre vittorioso. Ma le ferite che ho sopra il mio corpo dicono a qual costo io abbia protetto l'onore e la gloria vostra. Veramente, fui rimunerato oltre i miei meriti. Ma avessi io almeno oggi incontrato la morte, che non avrei avuto la mortificazione di essere offeso nell'affetto da voi, che amo quanto le viscere mie. In che cosa vi ho mai offeso? Fido ministro, ditelo, Tartaglia, ditelo tosto. In che? Scusate, per carità, io mi dolgo solo per l'affetto che ho per voi e piango come un ragazzo che è in contrasto per gelosia d'amore con l'amante. Ma, bebacco, io non vi intendo, spiegatevi meglio. Sono 5 anni che avete 2 segreti dei mago Durandarte e a me che ho tanti meriti non li palesate, e in ciò avete ragione, ma almeno aveste usato la clemenza di non fare esporre la mia figliola alle rise di quel vostro stucco incantato per mia vergogna. Non cerco onori, non cerco grandezze, ma cerco amore. Le ferite di quel vostro maledetto stucco mi stanno sempre dinanzi agli occhi e l'avete scoperto che non mi credete degno del vostro, della vostra confidenza interamente e che non mi volete quel bene che io sperava della mia delicatezza. Sarà che io mi distruggerò in lacrime. È vero, Tartaglia. Ho sbagliato. Avrei dovuto avere più fiducia per il lungo esempio della vostra fedeltà, o almeno dispensarvi da far esporre Clarice alla prova. Adesso però voglio risarcirvi del torto, sì, e per dimostrarvi che io vi amo sopra un qualunque altro amico e come me stesso, voglio farvi al parte del maggior segreto e più tremendo che quel mago mi lasciò. Ecco un infernale verso. Udite, amico, la portentosa facoltà di questo. Se reciterete questo verso sopra un qualunque animale o uomo morto, voi morrete, ma nello stesso istante, per magica forza, il vostro spirito passerà nel cadavere di quello, ed entrandovi lo riporterete in vita, lasciando il vostro corpo in terra come morto. Come? Recitando verbi grazia questo verso sopra a un asino morto, entrerò io nell'asino e lo risusciterò. Povero Tartaglia, sua maestà è padrona di scherzare e di caricarmi di maggiori mortificazioni, è padrona anche della vita mia. Tartaglia, mi offendete, io non ho ancora finito di dirvi la portentosa virtù di questo verso. Ora sappiate che se l'animale nel quale vi sarete trasferito si poserà sopra al vostro cadavere ripetendo la stessa formula, voi resusciterete mentre l'animale tornerà come era prima, morto. In virtù di questo fatal verso, io potei passare senza essere riconosciuto nel corpo di un uccello, di un cane e di un animale estinto, e potei, senza essere riconosciuto, scoprire congiure e misfatti
così da tener ripulito il regno dai malfattori. Ora rivelo al mio fido Tartaglia il fatal verso, così che vicendevolmente, anche quando voi lo avrete imparato a memoria, potremo usarlo tutte e due. E più non dite che non vi amo, oh amico! Se questo è vero, mi si apre la via per vendicarmi e di recuperare Angela. Mio re, scusate il torto che ho fatto, che nacque solo dalla gelosia dell'inestinguibile affetto che ho per voi. Lasciate io. Sorgete, amico. Clarice ama Leandro, lo so. A Leandro farò dono delle castelle dell'isola, così potrò risarcirla del rifiuto di lei fatto. Basti adesso, partiamo di qua, imparate il verso a memoria e partiamo di qua, che voglio trovare un posto maggiormente frequentato dalle fiere per divertirmi a cacciare. Maledetto verso, è troppo difficile per me, ma forse mi sarà utile. Sentito le archi bugiate? Vedo i cacciatori andando lontani. Zitto, zitto! Chi? Guardate, due cervo! Chi? Spariamogli prima che scappino! Chi? L'avete ucciso! Bravo, anche voi, Tartaglia, anche voi l'avete preso! Farò dei due cervi un presente alla mia cara sposa! Adesso tenti il colpo. Mio re. Sì? Quelli sono due cervi morti. Ah, non fa dubbio, non si muovono più. Ah, ora, non potessimo noi, da che siamo soli e che tutti i cacciatori sono lontani, fare quella bella esperienza di quel verso e passando noi dentro quei due cervi, divertirci andando sopra quel cose, a goderci le belle vedute. Per un momento solo, un momento, vi dico il vero, mi pare impossibile questa meraviglia, ho una brava di vederlo che crepo. Sì, Tartaglia, dite il vero, potessimo farlo, così vedrete che non vi raccontai menzogna. Ora, andate sopra uno di quei due cervi e recitate il fatal verso, vedrete l'effetto. Maestà, io ho un po' di paura. Di mezzo, lei vuole prendersi un po' di spasso, eh? Ma maestà, io l'ultimo orezzo. Sì, Tartaglia, intesi, voi diffidate, orbene, io sarò il primo e poi voi dopo di me farete quel che ho fatto io. Cra, cra, trif, traf, no,
Sniaflete! Canatauta Riogna! Oh, il giallo è risuscitato! È il corpo del re! È caduto a terra! Oh, basta! Sono fuori di me! Coraggio! Tartaglia! Ecco il punto! Io sono vendicato e felice! Ora entro nel corpo e creduto dell'amo, vado in possesso della città e di Angela mia che adoro. Quando sono in quel corpo, conserverò il difetto di tartagliare. Non vorrei essere riconosciuto. Ma quando sono diventato re, cosa posso temere? Andiamo, non perdiamo altro tempo! Perfezione di Trino, ancora mi perseguiti? Basta, ora sono io il re, cosa posso temere? Chi più di me è felice? Saprò ben io togliermi di mezzo tutte le persone sospette e odiate. Allora, il mio corpo non mi serve più e non vorrei che qualcuno potesse usarlo. Vado a nascondermi. Anzi, quasi quasi, per maggior sicurezza, lo decapito! Ah, ecco gli amici del re. Qui ci vuole gravità. Per prima cosa, converrà uccidere quel cervo che alloggia lo spirito di Deramo. Questo mi deve stare sommamente a cuore, perché ho visto troppo la virtù di quel verso, cra cra trif traf. Morto che sia quel cervo, io non temo più nulla. Presto, ministri, presto! Comparvero qui due cervi, uno lo uccisi, come vedete. L'altro è andato da quella parte. Mi preme che sia ucciso. Chiunque ucciderà quel cervo avrà da me qualunque grazia vorrà chiedere. Seguitemi! Demo Puti, presto! Se uccido questo cervo, Brighella, potrò chiedere Clarice in consorte. E finirà poco come quella dell'orso che nessuno capo tuo potesto pissegare natiche! Ah, cacciatori asini! L'hanno mancato! Dimmi, vecchio, hai tu veduto da qualche parte ha girato quel cervo che prima passò per di qua? Io non vidi niente. Ah, non vedesti? Maledetti tutti, inutile vecchio, paga tu la pena e finisci di servirti in braccio a questo mondo. Ah, io sono morto. Qual nuova tirannia? Mi devoto me a passo a gambe. Cosa vedi io? Che sia Andriago? Maestà, cosa fa là? Se sente a qualche mal? Ora, non mi seccate. O saprò levarmi di torno tutti gli inutili. Adesso non è più tempo. Ma domani state pronti. Se ho circondato questo bosco, voglio morto quel cervo. Pubblicherete che chiunque
ucciderà un cervo con una macchia bianca sulla fronte, avrà 10.000 zecchini. Che? Dov'è? Tartaglia! Jesus, Basio, lei diventa un ca. Non lo conosco più e la cambia in fila ose. Well, sei in Tartaglia che fai stomaco. Che dicevate di Tartaglia? Di Tartaglia? Niente. Tartaglia era con vostra maestà. Sì, è vero. Ma è un gran tempo che ho perduto di vista. La città è vicina. Se non è andata alla città, è buon pratico della zona, maestà. Sì, lo so. Ma so anche che lui è un ministro odiato. Perché io l'amo. E non vorrei che gli fosse nato qualche... accidente! Caperoso! Tolete schinge, Tartagiai. Che schienge di Tartaglia, come Tartaglia! Voilà! Questa imperfezione mi perseguita e non vorrei... Ma no, che tenere! Cacciatori! Prendete in spalla quel cervo morto che voglio fare un presente alla mia cara Angela che non vedo l'ora d'abbracciare! Andemo pure! So straco che mi do li garetoli! Sono tanto preoccupata e spaventata delle novità che ho visto che non fuste per abbandonarmi figlia, parola di ministro regio, che vorrei correre verso Venezia come un lacchè. Ah, caro Brighella, se avessi ucciso per cervo, ora avrei potuto chiedere Clarice il consorte. Sposio, che pensa solo agli amoretti? Tutto sommato ho avuto abbastanza fortuna ad aver trovato il corpo di questo vecchiarello, così che con questo nuovo aspetto, anche se orrendo, mi aprirà più facile la via di poter favellare alla consorte. Ah, però anche se mi sono riportato in forme umane, dov'è il mio corpo? De ramo io sono? In che stato mi sono ridotto a crudo ministro traditore empio? E questa la ricompensa per i tanti benefici che io ti feci traendoti dal fango? Ah, cieco io fui che non mi dovea fidare. E maledico il punto in cui io ti volli fare a parte del segreto di quanta iniquità, di quanta scelleraggine sei stato capace. Angela, Angela mia, ti vorrò vedere, ma come farò perché la creda che io sono il suo deramo e non quell'empio, se il mio corpo adesso racchiude lo spirito dell'infido ministro. E se potessi ancora farle palese che io sono il suo deramo e non quell'empio, come potrà amare un corpo tanto deforme in confronto al mio? Ah, raccogliamo le forze e introduciamoci nella reggia, che il ciel non m'abbandoni. O
uccelletti. Uccelletti vaghi e deliziosi. Andate a cadere nella rete. Uccelletti. Andate a cadere nella rete. Un cervo morto. Calchero! Alla macchia bianca in fronte! Adesso lo nascondo e quando rientro in città lo porterò al re che dirà bravo truffaldino! Vedrai i 10.000 zecchini di ricompensa che ha promesso. E truffaldino passerà tutta la vita all'osteria! All'osteria! Oh, Fantino! Non aver paura! Oh, che bello il pappagallo bianco, rosso, verde, giallo! Oh, Fantino! Portami il corte alla regina! In corte? Alla regina? Sì, sì! Ecco! Con un pappagallo che parla mi arricchisco di sicuro. Oh, bello! Pappagalletto nelle piume variopinte, vieni, vieni! Pappagallo! Vieni, pappagalletto, vieni! Vieni, pappagalletto, vieni! Vieni! Che ti porta a corte, vieni! Pappagallo! Pappagallo, vieni che ti porta a corte dalla regina, vieni, vieni. Pappagallo, pappagallo. Siete voi cambiata? Dov'è quella leggezza? È una buona che vi sto dietro con le mie carezze. Ancora, io non sono stato buono di prendermi per mano. Mi guarda, Fisio, che si fosse accorto. No, non può essere. Tu, via, che fatevi? Dov'è finito quel grande amore? Oh, caro Deramo, perdonatemi se ragiono franca, ma io non trovo in voi il mio Deramo. Che dite? Perché? Questo è un maledetto imbroglio. Non so. Eppure siete quello stesso. E questa è la bella faccia e queste sono le belle membra che amor mi hanno ispirato. Però non lo so. I gesti non sono quelli. I sentimenti dello spirito vostro, il favellare, l'elevatezza del pensar sublime, non sono quelli, o non mi sembrano quelli che il cor m'hanno rubato dal seno. Perdonami, re, perdono, ma non furono le bellezze del vostro corpo la vera cagione del mio affetto per voi. Furono le nobili forme del vostro spirito, le ingegnose immagini del vostro cuore, i gravi modi che uscirono dall'alma vostra e che non preso è e che non trovo più per voi. La mia sventura. Ma è possibile, Fia, che in questo corpo io non possa ingegnarmi a fare quello? Via, Angela,
mia, non piangete. Sì, sì. Io vi confesserò con quella stessa sincerità che si vi piacque che se mi aveste fatto prima la stessa spezie che mi state facendo ora, io vi avrei detto: signore, non vi amo e non vi voglio per sposo. Oh mio, queste cose sono fissazioni, sono una malattia di difetto isterico. Qui il mal sta nel cervello, si chiameranno medici e faremo che vi sia tratto sangue. Sarà anche che io ho la mente inferma, però io più non trovo in voi il mio deramo e adesso, con licenza, lasciatemi partire. Oh sì, cara gioia mia, andate pure, già son certo che il mal vi passerà e che manerete. Qui ci vuole flemma, userò zucchero, moine e preghi, e poi la forza, e poi farò vendetta. Oh, arsenico non manca. Sono diventato re, saprò distruggere tutte le cose che mi annoiano e mi non maledettono. Più di 100 persone andranno in carcere. Sangue strage farò, Cenda resiste. Mio buon re! Che fu, carica Alice? Giustizia, per pietà! Mio padre, poveretto, è stato ritrovato nel bosco qui vicino, con il capo staccato dal suo busto. Oh, poverina, mi fa compassione. Come? Che dite? Oh, me infelice! Chi furono gli inici assassini che mi hanno tolto il mio figlio, ministro? Ah, bello dissi, quando non si vedeva più sulla caccia. Egli era odiato. Palesatemi tosto i tuoi traditori! Ignoti sono. Io so soltanto che sono la figlia più disperata, la più angosciata che ci sia al mondo. Sento che mi commuovo, ma potessi palesarle l'arcano, non mi fido. Via, che tratevi, Clarice, in me avrete un altro padre, vi giuro, vi prometto che per la morte del mio fedele amico, fa sangue strage farò, scoprirò ben io l'assassino. Intanto voi ritiratevi. Ubbidisco. A voi mi raccomando. Andate. Deramo, re, col mio dolore deggio un'infausta novella a voi far nota. Soprattutto, misero ministro, il mio più fedele amico. Chi ha portato la nuova funesta del misfatto? Lo seador de corte, Truffaldin, maestà. E disse che la trovava in quel bosco vicino a Roncislappe, in tumbaro de spini, da già la testa. Voilà, guardi! Sia tosto il caro corpo del mio ministro incenerito e poste sia le ceneri sue dentro di un'urna. Quest'urna, posta sia nelle mie stanze, la voglio presso a me. Voglio memoria conservar sempre mai d'un uomo si degno. Imprigionate Truffaldino e si è messi in carcere tutti coloro che oggi furono meco alla caccia. Disarmate tosto Leandro e Pantaloni e posti siano un uomo di un po'. Si incominci da questi due, la mia perquisizione. Io disarmato? Mi, maestà! Ubbidite, io so quando posso nei corpi l'invidia e il tradimento. I creatori, se sarete innocenti, saprò assolvere. Il cielo mi sta a cuore. Al giorno domani, al giorno nuovo, lo farò di tutto perché sia ucciso. Intanto, cominciato da questi due che sono più forti. Anche a tema, il re, più non perdo. No, perché sì. Pensiero difenderà la mia innocenza! Thank you.
faccio più dalla stanchezza. In questa reggia ora ero il re. Devo fuggire ognuno, temere ogni ministro, ogni vil servo. E che assalto ho avuto dai miei cani? M'ha salvato il cielo. Angela mia, vorrei vederla sola per poterle narrare. Chissà se presterà fede al mio parlare, ma nascondiamoci ora, che alcun non mi veda. Ma come? Tartaglia è morto, e mio padre e mio fratello sono imprigionati. Che stravaganze sono queste, che tirannie! Però io più mi riconfermo che il ramo di adesso è differente da quello che era prima. Ecco la mia sposa. Accidenti, un servo. Signora. Oh, Truffaldino, caro. Buongiorno, dimmi. Io volevo dirvi che la maestà vostra... ancora regina, ma la sarà tra poco, che la maestà vostra ha mostrato sempre una qualche generosità verso i miei demeriti, e io oggi, per questa vostra generosità, volevo regalarvi una cosa rara, anzi, rarissima. Truffaldino, oggi ho ben altre cose in mente che le tue sciocche goffaggini e i tuoi presenti. Adesso lasciami solo. Truffaldino, però qual era il regalo che volevi fare? Io vi regalo un pappagallo bellissimo. Pappagallo? Che non solo parla, ma è il più dotto uccello della terra. Tanto che è arrivato primo agli esami al seminario. Eccolo qui. Perché io l'avevo trasportato per voi in questa stanza. Ma che sciocchezze stai dicendo, servo impostore? Portati via tuo pappagallo e non darmi più noia. Ma maestà, questo pappagallo portentoso dice più parole di tutte le femmine del mondo. Sì. Pappagalletto delizioso, di qualcosa la regina. Pappagallo. Parti, non molestarmi oltre, altrimenti lo sai, Truffaldino, che ti faccio buttare giù dal balcone in mezzo alla piazza. Questa volta lo faccio. La malora, queste sarebbero le ricchezze che mi avevi promesso se ti avessi portato a corte a presentarti la regina. Vedrai quanti cappelli farò con le tue penne. Signora, che vuoi? Licenza. Cosa vuoi qui? Ma maestà, la guardia qui presente è stata mandata da re, quindi non vi scaldate, e è stata mandata da re a pagare i 10.000 zecchini d'Italia che ha promesso, perché il presente Truffaldino ha ucciso il cervo dalla macchia bianca in fronte. Dove sono gli zecchini? Il re comanda di arrestare costui e di condurlo nel fondo di una torre. Egli è sospetto, signora, sulla morte del Tartaglia. Andiamo, bante! Ma come è possibile? Ma questo è un oltraggio! Qui nelle mie stanze! E questo è il modo di pagare le taglie? Signora, obbedisco al mio re. Andiamo, hai finito con le tue sciocchezze. L'hai detto, pappagallo. Bianco, rosso, verde, giallo, maledetto questo re, maledetta la regina, maledetta la cerbiatta, collo bianco, macchiolina. Crescono le tirannie, povera me. Non piangere, anima mia, mia consorte, non lacrimare. Ma questa è la voce del re. Ella è, purtroppo, la voce del tuo veramo. Ma forse pappagallo, tu. Pappagallo. Non sbigottirti, non m'avere a schifo. Dolce consorte, ti prego. Oh, vecchio, chi sei? Chi ti introdusse? Chi sei? Che dici? Lascia immediatamente le mie stanze, traditore.
Si è qui introdotto di nascosto per udire i miei detti e riportarli a Deramo sdegnato che si mai in ira. Fuggi, vecchio maligno, i servi miei! Fermati, Angela, per pietà. Ma Borrisce dà ragione perché in me non riconosce il suo Deramo. Angela, in questa scorza tutto aborrisci e in me non trovi nulla, nulla che non ti incresca. Quali parole di vecchio stolto? Cosa vieni a dire? Cosa chiedi? Stolto, hai ragione, stolto purtroppo è vero. Dimmi, idol mio, sta ora nel re. Non trovi alcuna differenza da quel che era stamane? Ti sovviene, Angela, che stamane il tuo Deramo nelle estreme stanze scherzava con te d'un picciol segno che hai nascosto lì sul petto e ti dicea che i ti scema bellezza ben maggiori segni di orridezza ora lo sposo tuo da mortal pena trafitto e perché la moglie non lo riconosce privato com'è di gioventù dei servi e del regno. Vecchio, ma cosa dici? Angela, sappi, o ciel, dammi tu la forza onde apparisca verità sul mio labbro. Angela, sappi che io sono il tuo Deramo e non quell'empio. Il mio corpo ora racchiude il ministro infido. Ma dimmi, vecchio! Io di lui troppo mi fidai e di questa fatal mia debolezza. Dovremo piangere sempre la sventura. Ma com'è stata possibile una metamorfosi così profonda? Angela mia, se m'aborrisci, se non mi credi, se più non m'ami, Angela, svenami. Ma questa è la voce del mio re e questi sono i sentimenti nobili del mio Deramo. Deramo, siete voi il mio Deramo. Angela! Ma dimmi, vecchio, dimmi. Oh, no. Com'è stata possibile? Una metamorfosi così profonda? Come mai siete così deformi a vedervi? E come mai Tartaglia è diventato re, e pur essendo morto, e ora s'abbrucia il suo cadavere? Ma io però mi ero accorta che il nobile spirito del mio Deramo non era più dentro il suo corpo. Non piangere, anima mia, che maggiormente accresci la mia pena. Ma dimmi, se l'infido ministro nelle mie vesti ti ha... No, non dirmelo, che maggiormente accresci la mia pena. No. No, non sospettare, Deramo. Ho sprezzato il vile peso, il suo bel corpo, senza il tuo spirito. Per ora il ministro traditore sfoga la sua ira con la tirannide e tutti minaccia. Anche mio padre e mio fratello sono imprigionati. Ora... io corro a sollevare il popolo e a palesare l'inganno. E se ancora un po' di affetto può giovarti, sappi che vendetta presto sarà fatta e noi saremo felici. Sì, Angela, nascondiamoci adesso nel mio gabinetto segreto e lì ti ammaestrerò. Perché solo l'amore di mia Angela può vendicarmi. Ottima secca che sono altro. Figurarsi, me se sta dito che una guardia mi cerca per mettermi prison, guato in testa che to se cadine. Io tosto te do, i dope a dine in te sesto, e te che non fuori di casa. Ma scusa il diavolo adesso? Sì, traditore, la tua ambizione fu causa della mia rovina. Mi volesti presentare al gabinetto del re e fu ricusata. E per questo truffaldino non mi vuole più. Ho perso tutte le occasioni, il mio decoro è screditato. Ma sì, ma ti pensa avevi. A trovarmi un marito, capito?
perché altrimenti avrai il satanasso in casa. Ti starò ai fianchi, ti farò impiccare per la disperazione. Ma sì che avevi più voglia di me di presentarti a me. Ma gran femmine, miti voi che te cerca marito. Ma mettete accanto, mamma, e ora trovate o ti, se ti sei buona. Al canto mio, signor Asino, io ho fatto il possibile. Non voglio più diventare matta. Ho provato a dare la mano a tutti i facchini di corte. Ho provato a sospirare davanti a tutti i cuochi. Ho provato a fare l'occhiolino davanti a tutti i mozzi di stalla. Ma nessuno mi vuole più guardare. Mi fanno gli sbarleffi e ridono. E questo mi succede per essere stata pregiudicata e ricusata dal rifiuto del re nato per causa tua. Obos tu, che te dica mi perché tu ti te fai sbarleffi? Sai cosa che te pregiudica? Perché? Che cosa? Perché? Che cosa? Assassino della mia reputazione e del mio stato. Te pregiudica i 40 e più anni che ti gasto il preterito. Te pregiudica che ti veste più brutta di Chiara Matta. Te pregiudica, non posso tasere. Non posso tasere. Te pregiudica che tu vuoi passar por donsea. Quando si sa anche sto paese che portomania di tener marito ti ha servito in Lombardia e più di sia casate por nena. Ma non mi secar più fesso di matra. Assassino canaglia! Farò tutto ciò che voi mi insegnate, sì. E se Urbana sarà l'opera mia, data sì. Taglia, e voi tornerete allo stato primiero. Sì, cara sposa, questo è l'unico modo di recar soccorso, ma mi raccomando, usa arte quanto vuoi, ma ti scongiuro, non l'accarezzare, fai che l'iniquo stia lontano da te, fa quanto puoi. Sarete testimone dell'opera mio. Non baciarmi. Passi un maceca. Furor di gelosia, non mi tradire. Gelati, il cervo è morto. E lo riconobbi dalla macchia bianca. Truffaldino mi inganna, perché non l'ha ucciso lui. Sono pieno di sospetti, non vorrei... Ma che temere? Sono io il re, tremino tutti. Mio cor, a fingerti sforzo. Solo il cor di costei mi manca, e poi sono felice. Sento che l'amore mi fa rabbioso. Adesso fu l'ultima prova. Anetta, col mio, bel mio, vi siete ancora risolta a non lasciare che io crepi per amor vostro? Vi sentite ancora passare le fissazioni, gli effetti isterici che mi hanno privato degli affetti vostri? Più gentilmente non si può trattare. Signore, ho riflettuto e mi sono detta, egli è pur quello che si ti piacque. Da qual follia mi sono lasciata prendere? Vinci te stessa, Angela, e lasciati amare da chi ti adora. Così, sire, andavo soccorrendo il mio cuore, risvegliando in me la tenerezza. Cara, bravissima, così mi piace. Via, via. Dio fellone, ma quale intoppo fu in me? Lo scoprire che gli infelici padre mio e mio fratello ed altri 100 furono posti in prigion dura per un decreto d'ostro. I modi del mio dramo non furono mai così tiranni. Non piangete, mio sole, mia luna. Il mio cerotto per ammollire i calli del suo cuore è stato prodigioso. Io gli misi in carcere ad Angela mia per appagare il popolo che freme perché ama il mio fedele Tartaglia, ma
dopo alcuni esami, assicuratevi, vostro padre e il fratello saranno liberi quando anche fossero stati a parte del misfatto. Traditore. E se per sorte a liberarli subito, il vostro cuore e il mio corpo ardente, liberi saranno tosto. Olà, Leandro e Pantalone si siano dimessi in libertà. Oh, caro De Rao, sono questi i modi che scaccia in me l'abborrimento e risveglia la tenerezza. Io già comincio ad amarti. Sangue mio! Continuate a chiedere grazie. Pensate, ruminate fra di voi, tutto chiedete, tutto farò per voi. Caro De Ramo, io ho solo un'altra piccola grazia da chiedervi. Chiedete. Mio fratello Leandro ama Clarice. Oh, vi prego, fate che sia consolato. Quando è così, Leandro, le castelle dell'Ito e Clarice. Ma intanto andiamo. Caro De Ramo, io non ho alcun altro piccolo ribrezzo che mi tormenta. Io tendo a chiedervi grazie solo per aver cagione di adorarvi ancora, ma sul momento non ho altro da chiedervi. No, via, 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 colomba, non mi tormentate, su, che chiedete? Che chiedete tutti in una volta? Mandati via quelle guardie. Dite, e ai miei cenni tornerete. Voi mi diceste questa mattina, per darmi una prova della vostra fedeltà e del vostro amore, che possedete un magico segreto che vi permette di passare con lo spirito in un cadavere, facendolo resuscitare mentre il vostro corpo resta morto, e poi, con magiche parole, potete ritornare a piacer vostro nel vostro corpo. Oh, Veramo, fatemi di si possente arcano vedere ora l'esperienza. Ahimè, il Veramo ha confidato alla consorte il segreto. Mi pare che abbiate della renitenza ad appagarmi in ciò. Forse, oh, forse credete che io possa mancarvi di fede. No, no. Questo è troppo. E per il mio pericolo sta crescendo fuori di modo. Mostra franchezza. Anche di questo voglio appagarvi, cor mio. Ma è ben dovere dopo tanti attestati del mio affetto che anche voi mi appagate in qualcosa. Oh. Mi son consorte al fin. Caro mio sposo, non lo dimentico. Io non vedo l'ora di potervi far vedere di quanto amore sono capace, ma dopo che mi avete appagato. Questo è troppo periglio e io non l'appago. Tu usi la forza al fin, di che temere? Angela, un cervo morto sta qui fuori, qui lo farò recare l'esperienza, ben vi farò vedere, ma intanto andiamo. No, appagatemi e vostra sarò, no. Basta, sono stanco, troppo ingrata siete, no. A forza finalmente. Ah, male, l'opera mia, De Ramo, soffro. Non ci sono scongiuri, via, venite. No, De Ramo, aiuto. Fermati, traditore iniquo, fermati. Qual voce è questa? Questa è del re la voce. Ah, traditora! Tu perturbi la vita, hai qui nascosto negli assassini. Io scoprirò l'inganno. Trema per chi sei nascosto e trema per te. Oh, misera me. Peggio insensato, dimmi come sei qui. Rispettami, iniquo. Son De Ramo, il tuo re. Rispettami dei benefici, ricordati, fellone. Oh, e se ti incresco, svenami pure, rimetto al cielo l'inganno. Questa è la voce del vecchio che oggi la caccia uccisi.
Sono stato un incauto a lasciargli quel corpo. Purtroppo è vero, orba l'uomo il suo errore, ma sono ancora in tempo. Muori, vecchio bugiardo, e nell'abisso... Rapido cielo, i tuoi prodigi seguita. Difendi l'innocenza, insidio spoglio queste penne d'augello, che questo è il punto. Oh, qual prodigio! O come il cielo a tempo si ricorda anche dei più infelici. Che risolvo, che fo, fuggo, sto fermo, non ho più mente, mi confondo e tremo. Innocente Deramo, non temere. Ministro traditor, tutto paventa. E tu, virtuosa Angela, sii spettatrice della tua vendetta. Oh, Angela, Angela, madre, Deramo, piano. Chi? Per chi mi impedisce di vendicarmi? Soldati! Servi! Ministri! Il vostro re è tradito! Sordo! È ognuno per te, che il ciel favor soldona agli innocenti. Orta vedrai, l'empio è punito allor che men s'aspetta. Servi d'esempio, traditor ministro, a tutti i pari tuoi, che con sotterraneo usurpazioni prendono forma di re e impongono ai sudditi e ai vassalli nuovi sovrani mostruosi, come era divenuto Deramo. Sappi, fellone, che l'uomo si distingue per avere un animo gentile, e se Deramo adesso occorrerà riprendere agli occhi degli umani tutta la sua bellezza, cambinsi corpi, tutta la miseria del re sopra te caschi, e peggio ancora, l'usurpata fortuna al buon Deramo restituisce il cielo. Freni! T'allegra. Amico, qual fortuna! Oh, basta! Oh, basta, qual miseria! Soffri, iniquo, e voi vi rallegrate, perché finalmente il destino si è compiuto. Oh, Deramo, Deramo mio, sei tu! Oh, finalmente! Che risolvo, che fo? Fuggo, dove mi nascondo? Fermati, scelerato! Qui davanti a noi tutti devi morire di vergogna. Divenga questa stanza pubblica piazza, il popolo s'affolli, ognuno ti veda, fremi di vergogna. Chi per pietà mi uccide? Chi mi uccide? Io sono Tartaglia, cambiato dal cielo in questo mostro. Oddio, che vedo, padre, padre mio. Non piange, figlia, pianto non metto. Scordati del padre, dell'iniquo tuo padre. Ognuno si scordi di un mostro abominevole. Già sento che vergogna e rimorso il cor maduna tanto dolore, e che dell'odiata luce di vita mi priva. E il re Deramo, vendicato abbastanza, l'infelice mia figlia, o re, quell'innocente almeno non patisca per me. Sposi, sposi Leandro, sia protetta da voi, poiché altro padre non ne resta che voi. L'ambizione, l'amore, la gelosia m'hanno fatto iniquo, mostro divenni, e il dolore uccide, uccide il duolo, la rabbia. Ecco, ecco la morte, ecco la morte, il diavolo, il demonio orrendo. Ahimè, ahimè, sono morto. Non so se sia più grande la paura
la curiosità o la paura di conoscere questo arcano? Io sono di pietra, non comprendo nulla. Oh amici, ben vi scuso se vi prende gran maraviglia. Io tempo migliore attendo a tutto dichiararvi. Voi, Clarice, consolate il cuore. Sposa sarete un dì di Leandro. E voi, negromante illustre che io ben conosco, disponete del regno e della mia persona. Durandarte non ha bisogno di regni e sol vi dice che oggi i segreti magici hanno fine, che io comando non sono. Resti l'incarico alla fisica industre di far guerra sugli organi e le voci, che passando di corpo in corpo le medesime sono. Tolga questo mio fine a dotti spiriti cagione di disputare. Si rinomellino con le solite rape e i consueti sorci le nozze, e voi, pietosi spiriti, se il convertirsi nostro sino in bestie, qualche scusa aperta, consolateci almeno con qualche segno di quell'umanità che sì v'onora.